Eh, devo fare attenzione, allora, mettiamo tutte le protezioni Oh, guardate, sì, adesso viene la parte bella, eh Tutte le difese della mia base segreta su Roblox Entra, vieni, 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 i soldi Colpitelo, colpitelo, sì, hanno funzionato le torrette La mia base funziona Oggi creerò una base segreta su Roblox Sarà abbastanza segreta? Beh, dovrete dirmelo voi alla fine di questo video Perché qua ci sono tantissimi altri giocatori Che stanno costruendo la propria base segreta Guardate lui, cioè, sta costruendo la base segreta Incredibile, di FNAF, raga È fantastico, anche quello là E guardate questo No, vabbè, ma che è? No, ma voglio entrarci Io voglio entrare qua dentro Cioè, che cosa ha costruito? Posso entrare? Posso entrare? Ok, ha lasciato aperte le porte Ok, l'ospedale, che è qua? Oh, le lavatrici Ok, devo dire che è un po' strana Mi sa che deve finirla Cioè, ma questo qui ha costruito un palazzo Altro che base segreta Amico, ma la porta dove la trovo io? La porta? Eh, ma ci sono delle torrette qua No, raga Ah, mi sta sparando Ma non posso entrare Ma maledetto Ma maledetto Ti faccio vedere io Io entro dove voglio Ok, fantastico Non posso entrare Ok, è così che la mette? Allora farò una base segreta incredibile Tutta mia Che cavolo sta facendo questo davanti a me? Raga, devo assolutamente creare una base segreta Una base super sicura incredibile Così faccio vedere a sti maledetti Che non mi fanno entrare chi comanda Se guardate quanti blocchi che ci sono Ma ce ne sono una valanga Ah, finiscono qua Fantastico Allora, vediamo un pochettino Sono nel mercato Perché qua Posso comprare i blocchi Le armi Tutte le cose che potrebbero servirmi, eh Allora, io la farai d'erba Così è un po' mimetizzata Anche se è qua al centro, raga Non so quanto può essere nascosta, eh Però fingiamo che sia una specie di siepe gigante Un albero gigante potrei fare Ok, raga Faccio una base segreta albero Allora, prima di tutto Facciamo la base Io direi che così va benissimo Perché qui l'obiettivo è fare più kill possibili Quindi devo cercare di fargli entrare dentro la mia base E magari fare delle trappole Ok, top La base è fatta Direi che da qua li facciamo entrare Ok, l'albero sta venendo veramente bene Sta arrivando anche il giorno finalmente Guardate questi Che base che stanno facendo È sorto il sole Allora, queste quindi saranno le scale Direi di alzare un pochettino il tronco E poi iniziamo a fare tutte le foglie Sembrerà un semplice albero Ma nasconderà delle trappole al suo interno E voi, raga Come avreste fatto la vostra base segreta? Guardate quello là Mi sta spiando Cioè, cosa sta facendo? Sponge, Bob Allora, iniziamo a chiudere tutto il nostro albero Super segreto Allora, adesso ci mettiamo l'erba E iniziamo a fare l'albero Io voglio i laser Cioè, come hanno fatto quelli lì a sbloccare i laser? Forse devo prendere quelle monete che sono laggiù? Forse devo andarle a prendere Ma che cosa sta succedendo là? Un hacker Cioè, sta costruendo What? Cioè, forse ha scioppato la base Mamma mia È uscito quello che aveva quel palazzo enorme Chiudiamo per bene il nostro alberello Ecco, non si vede nemmeno più niente Chiudiamolo per bene Ok Sì, però fuori magari devo farlo un po' più carino Ok, ecco qua Mettiamo Oh, le foglie Perché sennò fa veramente schifo, eh Guardate quello là Che sta facendo una base segreta tutta carata No, sta venendo qui Sta venendo qua Ha visto che il mio albero è bellissimo Ha visto che Cioè, adesso Bellissimo Sarebbe da rivedere, eh Sto mettendo un sacco di belle foglie, però Ok, la base è fatta Adesso dovrei vedere Ecco qua, vedete? Ci sono già le basi fatte Andiamo Comunque sia al mercato Perché voglio comprare qualcosina, eh Oh, ma li ho trovati Edificio avanzato Scala Ma c'era qua Ma dai Ma dimmelo prima Allora devo rivedere un attimo, eh Allora, scala Mettiamo le scale qua Oh, ma allora Finalmente Sì, l'ho messo un pochettino così, eh Oh, le mettiamo qua Così Mettiamo anche dei quadri Oh, oh, oh Degli alberelli nell'albero Ci stanno, eh La macchina della Coca-Cola È d'obbligo in una base segreta, eh Poi che cosa posso mettere, raga? No, vabbè La spada No Allora, voglio mettere questi Le fence Bellissime Adesso voglio decorarla Poi metto tutte le difese, ovviamente Oh, il cancelletto Così Bello Cioè, dai La mia base è la più bella di tutte Altro che quelli che La scioppano No, ma raga Ma sono cresciuti gli alberi Ma bellissime È venuta una cosa che non volevo fare Ma sono cresciuti gli alberi Così a caso Guardate i tronchi No, vabbè Allora, cancellini messi C'è qualcos'altro? Costruzione della casa Uh, il letto Sì, non è che è molto grande Comunque sia, eh Questa casa No, vabbè Raga Guardate Il divano Di foglie Ma è bellissimo Oh, adesso sì Adesso sì Con le trappole Allora, lavablock Lavablock dove lo possiamo mettere? Magari qua Magari potrei fare una specie di passaggio In modo tale che uno deve per forza Se vado qua No Fantastico Ecco Eh, devo fare attenzione Allora, mettiamo tutte le protezioni Oh Guardate, sì Adesso viene la parte bella, eh Tutte le difese della mia base segreta su Roblox Sì, vabbè Ho rovinato un pochettino Non ci posso credere Raga, sono morto un'altra volta Cioè, ho rovinato un pochettino l'estetica Però avete visto? Cioè, addirittura muoio io Se deve venire qualcuno Ok, vediamo un pochettino Quindi la lava per coprire qua Va bene Le slab di lava Certo che potrei mettere quasi quasi anche le slab, eh Uh, le mettiamo qui Così chi fa il furbo e salta Si trova le slab No, vai, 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 vai Ci sta Ci sta alla grande Le mettiamo qua così Oh Non ce la posso fare? Cioè, fra poco nemmeno io riesco più ad entrare in casa mia, raga, eh Finiamo di mettere sto slab Forse sto un po' esagerando, eh Forse sto un po' esagerando Allora Uh, guardate Latte e biscotti Li mettiamo qua Ecco, potete venire Ah, posso metterne solo uno Ok, latte e biscotti Venite Venite qua Ci sono anche dei regali No, il regalo è troppo gigante Oh, sicurezza La porta La metto qua Oh, finalmente No, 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 no È brutta così Ah, la porta Così Ok, va bene Poi Filo spinato No, vabbè, raga Cioè, ma qui non si riesce a passare Cioè, non si riesce a passare nessuno Neanche l'esercito si riesce a passare qua, eh Se la metto così Mamma mia Sono, sono a pelo, eh Allora Telecamera di sicurezza La metterei qua Ok Voglio tornare indietro Eh, vabbè Telecamere di sicurezza In tutto il perimetro Anche qua dietro Cioè, dai, raga Ma che base super segreta sto facendo Torretta La torretta Direi che ne mettiamo Una qua Una la mettiamo Sotto l'altra telecamera Cioè, guardate che bello Cioè, qua non riesce ad avvicinarsi nessuno, eh Allora, qua non ne metto Perché voglio che la gente entri Ok Posso entrarci? Fammi entrare Oh Sono il capo Sarà meglio Ecco, qua la tengo così Che non si aspettano Che qua dentro Ci saranno Una valanga Di torrette, raga Una valanga Di torrette No, non posso metterne Più di così Allora ne metto Una lì Una qua E E basta Magari ne mettiamo Un'altra qua, eh Ok, le torrette ci sono Anche delle telecamere Qua Che non si sa mai Si entrano Sti blocchi di lava lì che avrei Ok, ho capito Ho capito Ho capito Togli Un hamburger, raga No, vabbè No, ma non ci sta Un unicorno? Un unicorno No, mettiamo Questo? Ok Va bene Mettiamo sto coso qua Che fa paura, eh Sicuramente fa Una bella paura Poi Che altro possiamo mettere? Passa il mouse Che è sta roba? Cos'è? What? Cos'è sta roba? No, è meglio non metterla Allora, qua metterei Ste slab Così se qualcuno Vuole entrare Deve fare tutto il giro Oh, eccolo I soldi What? Entra, vieni, vieni Vieni, vieni I soldi Colpitelo Colpitelo Sì Ha funzionato le torrette La mia base funziona Ma regalati i soldi I biscotti comunque Sono serviti Per attirare Gli altri, raga Ok, andiamo un po' A rompere le scatole Questa È la mia super base Che nessuno si può avvicinare Però l'avevo lasciata aperta apposta Ok, non vedo quello che sta costruendo sta cosa Dove è andato? È lassù in alto Oh, scendi Qua c'è qualcuno, raga Dov'è finito quello di prima? Ok, devo fare attenzione Perché questa è una base scioppata Secondo me Chi è quello? Chi è sto maiale? Chi è sto maiale? Ok, vedo delle cose Li devo fare attenzione Perché secondo me è pieno di trappole qua, eh Raga Oh Ghiaccio Che è sta roba? Qua, raga, cosa c'è? Ma scusa Questa è la tua base, mi vuoi dire Oh Che sta succedendo? Eccola La base segreta, raga Dentro la cascata Ti prego Non posso aprirla Non posso aprirla Dai, volevo vedere No, è andato via Raga Sono dentro la sua base Non se ne è accorto Oh mio Dio, non se ne è accorto Raga, non se ne è accorto No, mi ha visto Mi ha visto Sono dentro la tua base Vieni qui Vieni Mi fatti prendere Sono dentro la sua base segreta Fatti prendere Sì L'ho annientato No, adesso rimango qua dentro Adesso rimango qua dentro, raga Oh mio Dio Sta tornando Che è qualcosa? No Vieni qui Fatti fare No Oh mio Dio No Raga No, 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 no Aiuta Aiuta Aiutatemi Devo correre nella mia base segreta Veloce Ah Si è arrabbiato Si è arrabbiato il businessman Veloce, veloce È andato via È andato via, raga Alla base Alla mia base segreta Ah, fantastico Troppo bella Troppo incredibile Mamma mia Nessuno riuscirà ad avvicinarsi qua Mi faccio un bel pisolino Ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto Fatemi sapere se devo creare altri basi segrete Se devo modificarle Se conoscete altri giochi incredibili di basi segrete Perché io voglio costruirle tutte Questa è la mia super base Spero che il video vi sia piaciuto Se riesco ad uscire sono contento Se da quanto è difficile entrare Faccio fatica anche io, Ayo Da me è tutto E ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao